Non più la paura del terrore,
delle nuvole, dei rumori sottostanti, delle voci lontane, di quel che accadeva e di quel che poteva accadere. E a poco, l'arte del sogno cominciò ad insinuarsi nel volto delle forme senza nome. Chiusi gli occhi. Smarrii la certezza dei luoghi. Scordai la carcere. Scordai la fuga. Solo rimase in me il senso dello spazio, il senso indefinito dell'orizzonte, del cerchio massimo, dell'ultimo termine. Doppio taglio dell'azione ogni giorno affilato, che pareva fendere la massa opaca e pigra della tristezza circostante. La coppia virile, la coppia da battaglia, rinata nella creazione dell'ala umana. Conduttore, feritore, arma d'altezza, arma celeste, maneggiata da una sola volontà, come la duplice lancia del giovine greco. Il compagno è il compagno. Non va oggi al mondo legame più nobile di questo patto tacito, che fa di due vite e di due ali una sola rapidità, una sola prudenza, una sola morte. Il più segreto brivido dell'amore non espresso è nulla, al paragone di certi sguardi che nelle ore leggere riconfermano fra i due la fedeltà all'idea, la gravità del proposito, il sacrificio taciturno di domani. Ora, la morte, che doveva prendere i due, ne prese uno. Un solo. Contro il patto. Contro l'offerta. Contro la giustizia. Contro la gloria. E alla cima della gloria, per la coppia alata, è l'olocausto, il sacrificio in cui arsa tutta la vittima. Estrema debula stato. La sorte del fuoco è la loro vera sorte, la loro ala rombante diviene il loro robo fiammeggiante, come nell'ottava volta, essi sono due dentro ad un fuoco, ma il fuoco non è lì. Non parlarono, non ebbero bisogno dell'orazione piccola per essere acuti, né parleranno i crolli delle fiamme. Come il volo era un silente su ceruleo misurato dal canto ritmico della combustione, così l'olocausto si risolve in nero silenzio. La necessità eroica della coppia vada, quando sia sopraffatta, è l'arsione totale. Chi si rende prigione e cede la sua ala, si può dire veramente che pecchi contro la patria, contro l'anima, contro il cielo. Sventurato, svergognato, perde ogni diritto alla gloria. Il combattente aereo è un incendiario in vita e in morte. Beati, beati i due compagni eroi, le cui ossa irriconoscibili sono mescolate nella barella come tizzoni fumati.